E vabbè, quando mai? Oh, non succede mai sta cosa Ma c'è ora ce l'ho aperto Però si sta caricando Neanche questa cosa succede mai Bravo Alex, insisti su di lui Eri l'avevo aperto Da molto prima Ma non ci abbiamo giocato Poverino, dai, ma che cosa triste Veramente Certo che qualcuno potrebbe aiutare Alex Jerry che paga siete proprio inutili Paga è al buio No Ogni tanto qualcuno deve arrivare al buio Comunque ogni live O almeno uno fa il buio Ah, poverino, cavolo E' un po' scarso, vabbè, andiamo, dai Ce la possiamo fare Posso mettere il criceto un po' schifo